Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Bene, oggi facciamo un viaggio nel tempo. Renault 5, quindi un'icona del passato, vi ricordate la Renault 5 GT Turbo? Quella era un'auto che andava come un missile, era anche un po' pericolosa per dire la verità. Bene, oggi qui perché dico facciamo un viaggio nel tempo? Perché Renault 5, l'icona del passato, ed il futuro, perché Renault 5 ora è elettrica. In questo caso abbiamo una batteria da 52 kW, abbiamo 150 cavalli e abbiamo un'auto full optional, in questo caso qua, perché è la versione Iconic e in più ha anche alcuni optional, che dopo andremo a vedere. Bene, questo bel blu in contrasto con queste piccole bordature qui che vedete dorate, sì, un bel dorato, un bel contrasto, e il tetto nero. Tutti i particolari che fanno bella quest'auto. Un'auto che nasce elettrica, un'auto che è progettata, costruita e fatto tutto il telaio per un'auto elettrica. Al momento partiamo da un'auto che ha 150 cavalli in questo caso, c'è anche la versione 120 con la batteria da 40 kW, quindi un po' più piccola, meno costosa e meno autonomia. Ci sarà una versione che è in fase di omologazione da 95 cavalli e una batteria sempre da 40 kW. Partiamo da 25.000 euro per arrivare a questa versione qua top di gamma che si supera i 35.000 euro. Lo so, sono tanti, però i prezzi già stanno calando e quindi molto molto bene. Poi, bella esteticamente, ha tutto quello che può servire. Ci sono dei cerchi da 18 pollici, come vedete, sempre col simbolo del 5 qui per chiamare il Renault 5. Ruote 195, non sono tanto larghe per essere un 18, dovrebbe essere un 2,15, invece in questo caso abbiamo delle ruote fine perché fanno meno aderenza e consumano meno. 195/55, raggio 18. Delle buone Continental e quindi sono già anche queste delle buone ruote. Abbiamo dei fari full LED, qui vedete c'è la bandiera della Francia, il simbolo che viene richiamato qui e poi anche qui poi sui fari di posizione, fari full LED. Qui abbiamo il nuovo logo di Renault e qua abbiamo una particolarità che poi in caso farò anche un video di notte magari, che c'è il 5 che quando noi andiamo a metterlo sotto carica si illumina e più è carico più si vede la batteria, il livello di batteria praticamente. Abbiamo tutti gli ADAS che possiamo avere, cruise control adattativo, abbiamo rilevamento degli ostacoli, abbiamo per quanto riguarda l'angolo cieco, se qualcuno ci fa il sorpasso. Questo è proprio full optional, con dei pacchetti aggiuntivi. Poi io direi di fare un giro, una panoramica così, lateralmente, bella, abbassata, con delle belle maniglie qui per aprirla, specchietti neri, come il tettuccio. Poi abbiamo la maniglia per aprire, è così, annegata qua dentro che neanche non si vede, quindi non abbiamo la maniglia qua. Una bella bombatura qui per il posteriore, bello massiccio, e questo colore blu metallizzato che è veramente interessante. Antenna Shark, quindi a spina di squalo, e poi venite a vederla qui dietro. Ecco, vedete il posteriore a me piace tantissimo come hanno fatto le linee, bello abbassato, massiccio, largo, con questo bordo qui che vedete color oro e poi tutti i fari full LED, come vedete qui un misto di plastiche e luci che magari farò un video di sera e vediamo come si vedono tutte queste luci a LED. Qui la scritta Renault e il simbolo iconico del 5 che secondo me sarà un'icona, fatto così stilizzato, molto bello, vetri oscurati, la scritta Miglior Auto, che ringrazio tantissimo per avermi dato la possibilità di fare questo video, e Federico e Davide, loro sono sempre presenti, ma sono molto gentili anche a darmi quest'auto. Se volete andare a vederli e a trovarli, loro sono a San Stino di Livenza, in provincia di Venezia. Il simbolo dell'auto elettrica, perché torno a ripetere, quest'auto è solo elettrica, non ci sono scarichi, non c'è nulla. Qui sotto abbiamo, come vedete, la retromarcia, quindi le luci della retromarcia che sono addirittura 2 a LED.
Qui abbiamo la retrocamera per fare la retromarcia e abbiamo i sensori del parcheggio. Andiamo a vedere come è fatto il bagagliaio, che non è per niente male per un'auto da neanche 4 metri di lunghezza. Allora, adesso metto la mano. No, me l'hanno rifatta. Non hanno messo ancora LED. Va bene, Renault è una lampadina piccolissima da... Mettetela a LED, non costa nulla, almeno, penso. Allora, bagagliaio, larghezza 1 metro giusto giusto di larghezza. Profondità, qui nella parte più bassa e più larga, 60 cm. Altezza della cappelliera siamo a 50 cm. Quindi, secondo me, è un bagagliaio che per una famiglia che magari deve fare un piccolo viaggio, oppure per una coppia, può andare più che bene, secondo me. Cappelliera rigida, qui tutto ben chiuso, plastiche, e qua abbiamo tutta la nostra lamiera opaca e qui invece è lucida. Quindi qua dove non è in vista è opaca, qui dove è in vista è lucida. Beh, anche questa particolarità qua della pittura non l'avevo visto su altre auto. Maniglia per chiuderla e qui chiudiamo la nostra auto. Bella. Bene, proviamo a salire. Allora, il sedile è regolato sulla mia altezza, io sono 1,80 m. Allora, spazio, oddio, pensavo un po' più spaziosa. Sì, una persona come me non è che ci sta tanto comodo, anzi, 1,80 m, forse c'è più spazio nella mia Twingo? Penso di sì, nonostante sia più piccola. Qui hanno voluto fare un bagagliaio grande, un bel abitacolo anteriore, ma dietro sinceramente non è che si sta per niente, no. Secondo me come spazio qui un po' bocciata. Non abbiamo bocchette dell'aria, non abbiamo prese USB-C o cose del genere. Questa secondo me è un'auto, è un duetto che può essere utilizzata per una famiglia, se no che ha dei bambini piccoli, quello sì. Beh, pensavo più spaziosa dietro, sinceramente, vederla. Qui abbiamo le luci che ci illuminano se dobbiamo leggerci un libro, guardare qualcosa, almeno le luci dietro le ha messe. Non ci sono le maniglie da nessuna parte, non ci sono proprio maniglie per appenderci. Belli questi sedili color giallo, così, con la bordatura gialla. E il logo 5 scritto qua. Abbiamo 5 poggiatesta, quindi è omologata per 5 persone. Ma sinceramente io qua non le vedo che ci stiano dentro, sinceramente. Bene, saliamo davanti e vediamo com'è fatta. Bene, saliamo davanti, che mi sembra un po' più spaziosa, sinceramente. Eccoci qua. Presentazione OpenAir Link, che è il sistema operativo che ha le nostre nuove Renault, che poi andremo a fare un approfondimento. Bene. Allora, la seduta è bella, si sente che siamo su un'auto ben impostata a terra, è una bella, sì, molto ben fatta secondo me. Qua davanti è un'altra vita, io sto comodo, è un bel volante. Per il resto anche come altezza ci siamo, posso alzare il sedile e posso anche abbassarlo, quindi di spazio ne ho ancora. Forse lo spazio dietro era per uno di 1,90 m forse, ma comunque non è tanto grande l'abitacolo al posteriore. Per il resto molto bene, non ci sono maniglie, torno a ripetere, qui abbiamo le alette parasole, va bene. Bene, l'auto vista dal guidatore è così, eccola qua. Molto carina, molto ben fatta, mi piacciono tantissimo queste cuciture qui a colore, la scritta Renault 5 qui, e poi le bocchette, il richiamo sempre di questo rettangolo come abbiamo visto davanti. In questo caso abbiamo il pacchetto con le casse Armal Cardon, abbiamo tutto il tetto grigio come vedete con questa impuntura qua in modo da dare anche più resistenza, un bel sedile color lime come vedete qua, la scritta 5 qui e qua tutto color lime con il grigio e mezza ecopelle. Tutti i sedili e tutti i materiali sono riciclabili al 100%. Vedete anche qua tutto bello colorato, bello, vetri elettrici. Poi
Qui abbiamo plastichetta rigida, qui abbiamo ecopelle e qui sempre plastica molto rigida, dove vedete qua nelle parti che non si vedono bene. È molto interessante. Qui abbiamo il tasto per attivare e disattivare il My Safety per quanto riguarda gli ADAS, poi abbiamo il volante bello piccolino tagliato sopra e sotto, il logo nuovo della Renault. Qui abbiamo tutto quello che riguarda il cruise control e i sistemi, gli assistenti alla guida. Di qua abbiamo tutto quello che riguarda il telefono e il display. Il display si può cambiare, vedete così, eccoci qua, bello. Adesso provo a accendere l'auto, power, eccoci qua. Le marce ce le abbiamo qua, ok, io premo il pedale, B, brake, e possiamo andare avanti. Poi non ha il tasto P, nessuna icona col tasto P, quindi cosa faccio? Tiro il freno a mano, che è qui sotto, ok, e poi la spengo. Oppure se la spengo lei si mette in automatico in parcheggio, quindi anche da questo punto di vista qua molto interessante. Eccoci qua a bordo, adesso facciamo un piccolo giretto di prova così tanto per vedere come va. Quindi tasto, allora, sempre freno schiacciato, power, ok, adesso io premo la leva del cambio, la tiro verso giù e metto in B, che sarebbe in brake, quindi a più frenata, e si parte nel silenzio più totale. Ok, qui ricordo abbiamo la versione da 150 cavalli, quindi una versione che spinge bene, va molto molto bene. Abbiamo anche la possibilità di avere il MySense, quindi posso cambiare se voglio da Comfort, Sport, Eco, quindi Eco consuma pochissimo, però è anche più castrata, diciamo così, è più lenta, ecco. E invece in Sport l'auto diventa abbastanza cattiva e i 150 cavalli si sentono tutti quanti. Quindi silenzio totale, come vedete. Qui dopo abbiamo la grafica del nostro display che cambia. Il nostro display con il navigatore, quindi viene riproposto il navigatore qui dove vedete, qui abbiamo il contachilometri, ok, il limite di velocità, quindi siamo già al limite, 50 all'ora. Poi posso cambiare il display, che può essere questo, vedete che c'è questa grafica, allora qui abbiamo tutti gli ADAS in funzione, l'auto viene riproposta qua, adesso se troviamo un'auto davanti lui ce lo segnala. Possiamo cambiare questa qui, eccola qua, che questo è quello più semplice in assoluto. Poi abbiamo questa, eccoci qua, con se stiamo ricaricando, se stiamo andando in economico o se io accelero un po', vedete che cambia l'icona del power. Poi con questo, col tastino qua, posso cambiare l'eco monitor, posso mettere la distanza, il trip, qui posso mettere l'autonomia, 305 km e siamo con la batteria all'86% e fuori ci sono 13 gradi in questo momento. Ok, vi dico la temperatura perché in base anche alla temperatura c'è la batteria quanto dura, che sembra di no ma cambia. Questo è il consumo 18, logico se io accelero vedete che va su, se abbasso lui ricarica. Ecco qua abbiamo la grafica dei flussi dell'energia. Adesso abbiamo il limite di 90, quindi allora guardate, adesso sono a 68 all'ora, io do un attimo un colpo di acceleratore e siamo in comfort. Abbiamo già per un secondo superato il limite. Quanto ci abbiamo messo? Un attimo. Questa è la coppia dell'elettrico di 150 cavalli. Quindi dovete fare un sorpasso, siete un attimo, dovete fare una salita, non avete mai problemi con un'auto elettrica con questa potenza qua e con questo peso qua, perché l'auto pesa meno di 15 quintali, quindi capite bene che 150 cavalli sono più che sufficienti, ecco. Bene, e questa è la nostra auto. Spero che si veda, che non ci siano dei riflessi. E, beh, poi che dire, è comoda, è bella da guidare, la senti che è bella piantata a terra e che hanno fatto veramente un bel lavoro secondo me qui il Renault, è molto interessante. E poi anche il sistema OpenRLink, come vi ho già detto sulla Captur che ho io, è una comodità impressionante, soprattutto anche dargli i comandi, dirgli cosa mi serve, dove andare, eccetera, mentre si sta guidando, così non si viene distratti dalla guida, ecco.
Bene, io adesso tornerei per fare le conclusioni, poi per il resto magari farò degli approfondimenti, dei video approfondimenti se riesco, in questo tempo che ce l'ho, e li pubblicherò, e cercate di iscrivervi così seguite anche tutti gli altri video che vado a pubblicare. Bene, andiamo a fare le conclusioni. Eccoci qua signori, tornati dal nostro giretto di prova, un'auto che va, 150 cavalli si sentono tutti, poi la coppia dell'elettrico è qualcosa di fenomenale secondo me, è un gusto guidarla, e chi usa l'elettrico è difficile che dopo torna al termico, perché c'è da divertirsi, non c'è rumore, non c'è lo stress proprio del motore, ecco, tutto qua. Consumi, avete visto l'autonomia, siamo intorno ai 300 e qualcosa chilometri, usandola adesso siamo in inverno, fa anche freddo, ci sono 4-5 gradi e quindi le batterie durano meno, diciamo. Secondo me questa qua farà intorno ai 6-7 con 1 kW di corrente, quindi non è male, pensando che 1 kW a casa costa intorno ai 30 centesimi. Non è affatto male secondo me come risultato. Bene signori, spero che il video vi sia piaciuto, se vi è piaciuto mettete un bel like, iscrivetevi al canale, più vi iscrivete e meglio è per me, e così portiamo anche nuovi prodotti, e poi se volete attivate il tasto di notifiche così restate sempre aggiornati di che cosa vi porto e cosa non vi porto, insomma. Grazie a tutti signori, arrivederci, ciao ciao!